Buongiorno a tutti, ben trovati, ben arrivati a questa iniziativa, questo seminario, questo workshop, insomma, sul tema un po' particolare che è quello della negoziare e mediare con la pubblica amministrazione. Io mi presenterò poi velocemente, sono il direttore della Camera Arbitrale di Venezia, ma i primi saluti li faccio portare da chi ci ospita, quindi dall'amico, direi, oltre che consigliere regionale, Alessio Morosin, e poi passerò la parola al Presidente dell'Ordine degli Avvocati Tommaso Bortoluzzi e quindi al Vicepresidente della Camera Arbitrale di Venezia, l'Avvocato Fabio Moretti. Ti lascio subito la parola. A posto? Buongiorno a tutti, benvenuti a Palazzo Ferrofini, sede del Consiglio regionale del Veneto, che è l'organo legislativo della nostra regione, per questo convegno organizzato dalla Camera Arbitrale di Venezia su un tema di assoluta rilevanza. Vi porto i saluti dell'intero Consiglio a nome dell'Ufficio di Presidenza, il Presidente Luca Zaia, il Vicepresidente Francesco Rucco, che oggi doveva essere con noi ma che ha avuto un impedimento grave improvviso, che si scusa quindi e augura buon lavoro a tutti i relatori e a tutti gli ospiti, e ovviamente mio personale, perché a questo convegno ci tengo e ci tenevo moltissimo assieme all'amico Di Rocco, perché è un tema che tocca la nostra professionalità di avvocati, ma anche la mia esperienza assai felice e fruttuosa di mediatore con la Camera Arbitrale, da cui mi sono sospeso dopo aver assunto il ruolo che gli elettori mi hanno dato come consigliere regionale e che sto cercando di portare avanti con molto impegno e molta convinzione. Non è facile né fare il legislatore né fare l'amministratore. Soprattutto non è facile risolvere le problematiche che la pubblica amministrazione deve affrontare nelle ipotesi in cui si versa in contenzioso. Ed è il senso di questo convegno, di cui poi gli illustri relatori porteranno i loro interventi e la loro esperienza, che si pone come un passaggio obbligato dopo l'entrata in vigore della legge 1 del 2026, la prima legge dell'anno corrente, che è quella che ha innovato, come tutti sanno, sul tema della responsabilità dei dirigenti e dei funzionari della pubblica amministrazione. È una legge che si sentiva urgente e indispensabile, è una legge che ha tentato e tenta di risolvere la questione del blocco che era della paura della firma cosiddetto e della diciamo, scelta di molti amministratori di fermarsi di fronte al rischio di avere delle responsabilità per effetto di scelte amministrative e soprattutto per quanto riguarda le controversie di scelte, diciamo, di definizione di contenziosi in via mediatoria. Questo è il punto. Però approfondendo per portare questo saluto, ma non voglio rubare spazio ai relatori, mi sono così permesso di cercare qualche risposta nelle recenti iniziative della giurisprudenza della Corte dei Conti e mi sono imbattuto, poi lo diranno sicuramente meglio di me, in una tra le altre, in due cose. Nella sentenza 82 del 2006 della Corte dei Conti del Lazio, la quale mi ha un po' sbalordito. Io non sono un amministrativista, sono un amante della mediazione, mi piace ragionare sempre in termini di garanzie e principi generali del diritto, però poi magari chi verrà dopo di me penso toccherà sto tema. È la sentenza, ripeto, 82 del 2026 della Corte dei Conti, che è una delle prime che interloquisce e interviene anche sul contenuto della legge di cui poi si parlerà, la 1 del 2026. Che cosa dice? È una posizione molto delicata, vorrei dire anche
per certi versi critica e non facile da capire. Mi ha colpito in particolare qualche passaggio dove la Corte si definisce e si delinea un ruolo che io non pensavo possibile. Cioè la Corte parla testualmente in 2 o 3 passaggi, ne ho segnati 2, dice: è da ricordare che la Corte dei Conti è, tra virgolette, la coscienza finanziaria della Repubblica, nonché un'istituzione dello Stato comunità, quindi distinguendosi dallo Stato apparato, di cui è espressione, operando non a tutela del vantaggio esclusivo dell'amministrazione intesa quale Stato apparato, con un proprio patrimonio, bensì a tutela dei cittadini e delle imprese da cui originano le risorse pubbliche gestite dai funzionari e dipendenti della PA. Ora, può apparire un passaggio di contorno, a me passa invece un passaggio decisivo. Vuol dire che quello che la legge, nella ratio del legislatore, sembrava essere elemento dirimente, stabiliamo cos'è finalmente la colpa grave, individuando 4 criteri che poi, ripeto, i relatori ci daranno con chiarezza, ma ce l'ho qui, la legge dice cose chiarissime: cos'è la colpa grave? È la violazione manifesta delle norme di diritto applicabili, è il travisamento del fatto, è la negazione del fatto, oppure è l'invenzione di un fatto diverso. Quindi situazioni apparentemente estremamente chiare, ma non facili. Ma non voglio entrare nel merito, ripeto, del tema, perché rischierei di perdermi. Ho avuto ieri il piacere di trovare, e questo sì ve la richiamo e ve la segnalo, questo è il testo, una intervista di un eminente giurista, tutti conoscete, Sabino Cassese, il quale, parlando di questo tema su un quotidiano riformista, dice delle cose che mi hanno ulteriormente impressionato. Oltre a rilevare il fatto che la Corte dei Conti si delinea un margine operativo, una qualificazione come rappresentante dello Stato comunità e non dello Stato apparato, lui dice testualmente: in realtà, dice, la Corte dei Conti svolge un ruolo non molto diverso da quelle, guardate, espressioni pesanti di Sabino Cassese, delle organizzazioni dei balneari o dei tassisti, cioè il ruolo di un gruppo di pressione nei confronti dello Stato, con la differenza rispetto ad altri gruppi di interessi che la Corte dei Conti è un corpo dello Stato, anzi si potrebbe dire che è lo Stato stesso, e che svolge questa funzione di gruppo di pressione rispetto allo Stato, nel momento stesso in cui svolge la sua funzione pubblica nella veste di giudice. Un'anomalia. Ora, leggendo questi passaggi, da Sabino Cassese, voglio dire, non è un parvenu, ecco, su un tema così delicato mi sono creato un imbarazzo. Allora ho finito, sono andato a rifugiarmi laddove io ho preso contatto e conoscenza con la realtà della pubblica amministrazione, e ho trovato nella mia biblioteca questo libro che consiglio a tutti, del nostro compianto avvocato Ivone Cacciavillani, che parlando delle istituzioni e delle magistrature della Repubblica Veneta, qui siamo a Venezia, la capitale di uno Stato indipendente e sovrano per 1100 anni, scusate se è poco, ha scritto questo libro, Le magistrature di controllo nell'ordinamento veneziano. Questo da un lato mi ha gratificato e dall'altro mi ha anche preoccupato, perché un ordinamento che dura 1100 anni vuol dire che ha individuato dei criteri anche di definizione della responsabilità, diciamo, di coloro che hanno a che fare con l'erario estremamente importanti. Ovviamente il mio non è una nota storica, ma lui citava, per esempio, un processo importantissimo che riguardava un grandissimo personaggio, un grande ammiraglio, che poi è diventato anche doge, che ha un'attinenza anche col mio nome, Francesco Morosini, il quale nel 1669, dopo aver superato la difficoltà, dice lui, della battaglia di Candia, che cosa fece? Successe? Ebbe un processo per violazione di norme erariali, perché i militari della sua compagine che difendevano l'isola che pretendevano il pagamento dei compensi e anche ovviamente di quello che serviva per mantenere vivo l'esercito. E lui, non avendo i soldi, non arrivando i soldi da Venezia, a un certo punto, per evitare addirittura il rischio di sedizione, tirò fuori dei soldi propri e li pagò, e quindi calmò le acque e risolse il problema. Quando arrivò a Venezia, però,
dopo un po' arrivarono i soldi da Venezia, lui cosa fece? Si prese i soldi che aveva e anche gli interessi, come era d'uopo in quelle circostanze. Ma qualcuno disse: come no, ti sei preso i soldi. Ebbe un processo, lui che era un mito militare, e dopo un severissimo giudizio fu assolto, tant'è vero che dopo 10 anni diventò anche doge. Ivone Cacciavillani cita sto caso qua per significare che la questione erariale, il contenzioso, ha sempre bisogno, se non di mediazione, di una verifica prudente da parte di un corpo competente e qualificato. Noi abbiamo la Corte dei Conti che dovrebbe muoversi in modo diverso da come ci ha descritto prima il buon Sabino Cassese. E però, e chiudo con questa nota, nella Repubblica Serenissima, a proposito di responsabilità erariale, il buon Cacciavillani cosa dice? Il modo, dice, quasi tutte le leggi organizzatorie, dice così, quelle che hanno ad oggetto anche non di rado unico la disciplina delle modalità di esercizio della funzione, che indicavano anche come esercitare la funzione, accanto al precetto, attenzione, rivolto ai politici, c'è la prescrizione di particolari adempimenti per il nodaro, che sarebbe il funzionario, o per il segretario dell'organo, con comminazione di specifiche sanzioni per la relativa inosservanza, accanto e in parallelo alla comminazione di sanzioni per i politici inadempienti. Cioè la Repubblica era talmente severa che non solo puniva i funzionari che debordavano da quelli che erano gli obblighi, la corretta esecuzione dei doveri, ma anche dei politici che non avevano trovato la soluzione. Come legislatore regionale sarei impressionato a pensarmi in una veste di essere chiamato, però non è sbagliato avvicinare il tema anche da questo profilo. Chiudo per dire che cosa? La mediazione è un momento straordinario. Io l'ho vissuta accanto a maestri come Maurizio Di Rocco e ad altri colleghi che sono qui. È un'esperienza di cui ci manca purtroppo la cultura e dovrebbe essere, sta entrando adesso lentamente nella disciplina delle materie universitarie, ma non abbiamo la cultura della mediazione. Noi siamo per il contenzioso, come dice Cassese sempre nell'intervista, noi siamo per il combinato disposto più che per una cultura che mira a porsi come elemento intelligente che vuole risolvere e dare soddisfazione agli interessi di entrambe le parti che sono in conflitto. Quando una delle parti è la pubblica amministrazione, ovviamente la legge dovrebbe essere quella che dà le indicazioni migliori. Da quello che ci dice Cassese e da quello che dice la Corte dei Conti del Lazio, pare che i problemi non siano risolti. Siamo qui per ascoltare relatori capaci, io vi ringrazio e ancora a nome del Consiglio regionale, dell'Ufficio di Presidenza e anche mio personale vi auguro buon lavoro e buona continuazione. Io ringrazio infinitamente il consigliere Morosin, Alessio Morosin, perché anche a livello personale in Camera Arbitrale ancora ci manchi come mediatore, perché effettivamente ci conosciamo da tanto tempo ed è sempre stato uno dei mediatori migliori su cui la Camera Arbitrale potesse contare. È stata una perdita per noi, cerchiamo disperatamente ogni volta di tirarlo dalla nostra per avere una continuazione di questa antica relazione. Grazie anche dell'excursus che ci hai dato sia giurisprudenziale che storico, anche da appassionato quale sei poi non dubitavo. Continuiamo con i saluti, lascio la parola a questo punto al Presidente dell'Ordine Avvocati di Venezia, che ringrazio per essere qui, Avvocato Tommaso Bortoluzzi, può parlare da qua, certo. Sì, buon pomeriggio a tutti, porto i saluti del Consiglio dell'Ordine degli Avvocati di Venezia e l'apprezzamento del Consiglio mio personale per questa iniziativa della Camera Arbitrale, di cui l'Ordine fa parte, perché non avendo le competenze per portare dei saluti come quelli di Alessio Morosin, ci tengo solo a dire che la negoziazione e la mediazione, a mio modo di vedere, sono in prospettiva il futuro di buona parte di quello che adesso è il contenzioso,
che abbiamo. Anche, non solo, ma anche per la situazione assolutamente defedata in cui i nostri organi di giustizia vivono ormai da troppo tempo. Per rimanere sull'attualità, il blocco dei sistemi informatici su scala nazionale di poche ore fa ci dà un quadro che della mediazione probabilmente non ci manca la cultura, per il contenzioso non ci abbiamo più gli strumenti, e questo è. E quindi credo che sia assolutamente meritoria questa iniziativa, perché mediazione e negoziazione sono il futuro anche nei rapporti con la pubblica amministrazione e non solo tra privati. Mi fermo qua perché non voglio portar via tempo a chi qualcosa di interessante può dire sull'argomento, e rinnovo ancora i ringraziamenti alla Camera Arbitrale per aver organizzato questo evento. Grazie, ringrazio l'Avvocato Bortoluzzi. L'Ordine è sempre stato, come socio di Camera Arbitrale, ma è sempre stato a fianco di Camera Arbitrale anche oltre a quello che poteva essere, diciamo, l'impegno, l'obbligo istituzionale, quindi è sempre appoggiato in tutte le iniziative, quindi ringrazio ancora per la presenza. E lascio a questo punto la parola a Camera Arbitrale, quindi al collega Moretti, vicepresidente della Camera Arbitrale, che ci porterà anche i saluti dell'Avvocato Chiampan. Grazie Maurizio Di Rocco. Un saluto molto caloroso a tutte e a tutti coloro che sono presenti qui oggi, a nome mio personale, ma soprattutto della Camera Arbitrale e della Presidente Avvocato Chiampan, che purtroppo non può essere con noi oggi per un altro impegno. Devo dire che un ringraziamento particolare va a Maurizio Di Rocco, il quale ha voluto organizzare l'incontro di oggi, che è a mio avviso relativo a un tema che presenta delle grosse sfide, e questo io lo dico non da esperto di tematiche concernenti la pubblica amministrazione, che non sono affatto, anzi sono ignorantissimo, ma lo dico come mediatore, perché anch'io sono mediatore della Camera Arbitrale di Venezia e svolgo numerosissime mediazioni. Ora, qual è la sfida di oggi, ma più in generale? La sfida è che, a mio modo di vedere, la mediazione è uno strumento per risolvere controversie estremamente libero, estremamente informale. E se guardo anche la mia personale esperienza come mediatore, le modalità con cui ho svolto questa attività, e viene svolta anche dai miei colleghi mediatori, portano ai migliori risultati proprio quando il mediatore si ingegna per trovare delle soluzioni che all'inizio sembravano, o di aiutare meglio le parti a trovare delle soluzioni che all'inizio sembravano impensabili o non concepibili. Ebbene, questo che è un aspetto di libertà, io la chiamo così, e di apertura della mediazione, come si sposa con la struttura della pubblica amministrazione, nella quale per definizione le parti sono soggette a delle regole molto rigide, molto precise, per ovvie ragioni, che sono ragioni di trasparenza in primis e che sono ragioni che determinano la tutela delle parti e dei terzi. Quindi questa secondo me è una sfida molto importante, di cui certamente gli illustri relatori di oggi ci parleranno e che credo attribuisca un merito particolare a Maurizio Di Rocco, nel senso di essere stato anche audace in qualche modo in questa sua scelta. Concludo. La tengo molto breve, anzi racconto un piccolo episodio che ogni tanto mi piace raccontare. Io sono presidente di una istituzione di alta formazione e
sono stato recentemente riconfermato in questa posizione e uno dei miei professori un giorno mi dice: ah, Presidente, guardi, l'abbiamo fortemente voluta perché lei i discorsi li tiene molto brevi. Quindi voglio mantenere fede a questa mia reputazione, sarò brevissimo e sono brevissimo anche oggi. Vi ringrazio e stavo dimenticando, vorrei menzionare un paio di cose invece importanti, pur rimanendo sempre breve, che riguardano la Camera Arbitrale di Venezia. Allora, numero di mediazioni. Mediazioni si contano sulle migliaia, non sulle decine e insomma credo stiamo arrivando al migliaio di mediazioni all'anno. Il rapporto grosso modo tra mediazioni volontarie e mediazioni obbligatorie è di 1 a 6, 1 volontarie, 6 obbligatorie. Io però se guardo i risultati positivi delle mediazioni, soprattutto volontarie, ho letto dei risultati che alla Camera Arbitrale di Venezia sono veramente straordinari, intorno al 60%. Guardate, sono risultati molto alti e credo che anche in relazione a questo coloro che si trovano ad affrontare controversie relative alla pubblica amministrazione dovrebbero pensare a noi, dovrebbero pensare alla Camera Arbitrale di Venezia, la quale tra l'altro recentemente ha svolto anche dei passi importanti sul fronte dell'internazionalizzazione. Abbiamo dei rapporti perché ci sono stati sollecitati dalla controparte con delle controparti cinesi che ci chiedono: ma venite a insegnarci come svolgete la mediazione. E vorrei dire che abbiamo anche parlato, ma credo che lo realizzeremo, di dare un approccio di istruzione o comunque di formazione specifica sulle tematiche della pubblica amministrazione ad alcuni o a molti dei nostri mediatori, nella speranza che anche questo settore di mediazione si incrementi. Bene, io ho concluso, un po' più lungo di quanto prevedessi, ma vi ringrazio e lascio il posto a Maurizio Di Rocco. Grazie. L'ultimo saluto, io ringrazio moltissimo Fabio Moretti, anche a titolo personale, ma devo sottolineare a mia volta che l'idea di fare questo non è stata solo mia, e quindi chiamerai per i saluti anche l'avvocato Marino Cavestro. Non c'ha posto qui, ma mettiamo... No, rimanete qua, poi finito cambiamo tutto il tavolo. Aspetta, ti voglio ascoltare. Okay. Che qui oggi rappresenta Resoluzia, che è un organismo di mediazione privato che ho avuto l'onore di contribuire a fondare ormai 25 anni fa, 26, ormai abbiamo 26 anni, e che ha sempre collaborato con Camera Arbitrale di Venezia. Siamo cresciuti insieme e ci unisce un gentleman agreement per cui su Venezia abbiamo una convenzione da lunghissima data, in modo che Resoluzia possa utilizzare le sedi di Camera Arbitrale di Venezia qui e Camera Arbitrale utilizzare le sedi fuori provincia che ha l'organismo Resoluzia. Chiamo l'avvocato Cavestro, che è amico di lunghissima data, evito di dire che ci siamo conosciuti quando eravamo ancora militari, ma all'università. È il referente della sede di Vicenza, ma è stata la sua idea in qualche modo, insieme al consigliere Rucco, che oggi non c'è, è stato un input a poter parlare di pubblica amministrazione in mediazione. E da lì poi, grazie al collega Morosin, siamo riusciti a sviluppare un po' tutto in quello che vedrete oggi. Quindi ti lascio la parola. Grazie, sì, infatti non volevo dirlo io, grazie averlo detto tu, che in realtà l'idea è nata da me a Maurizio, ma perché ci conosciamo da tempo e in materia di mediazione quando mi viene un'idea io parlo con lui, quindi è lui il mio referente e diciamo l'incubatore delle mie idee, quindi, e questa credo che sia veramente un'idea molto interessante che ci è venuta e poi abbiamo portato avanti.
Resoluzia è un organismo privato di mediazione. Io con la sede di Vicenza svolgo spesso le mediazioni per la Camera Arbitrale di Venezia quando sono in presenza per la convenzione che abbiamo reciproca, no? Quindi se c'è una mediazione depositata a Vicenza che richiede di essere fatta in presenza, ne ho fatte 4-5 nell'arco del tempo, perché non è una cosa frequente, però ne ho fatte. Quindi è una cosa reciproca e di collaborazione anche molto molto funzionale, nel senso che trovo sempre anche nel servizio di segreteria della Camera Arbitrale veramente del personale molto adatto, che è molto importante per noi mediatori. Quello che vorrei dire io, partendo da quello che ha detto il consigliere Morosin, ha detto che è molto difficile legiferare, molto difficile operare sulle leggi. Io dico che è difficile operare come mediatori quando ci sono leggi fatte un po' così e situazioni come quelle della pubblica amministrazione che richiedono delle particolarità. Quindi, tra l'altro, la riforma Cartabia ci dice che come mediatori dobbiamo adoperarci per cercare di fare giù l'accordo. Quindi operare in qualcosa che, come ha appena detto, deriva da una situazione di informalità, con un ossimoro giuridico, secondo me, fondamentale della legge decreto legislativo 2810, che dice all'articolo 8,5, dice la procedura di mediazione si svolge senza formalità, in una legge che è piena di formalità, quindi giuridicamente non ci sta come cosa, perché tutte le formalità si fanno, formalità che arrivano a degli eccessi alle volte, come una collega che mi ha depositato l'adesione con l'attestazione di conformità di tutti quanti i documenti, cosa che non ho mai visto, mi ha fatto un po' tenerezza, perché parlavamo di tecnologia, no? La tecnologia fa sì che diventiamo quasi ansiosi nel dover fare le cose. In mediazione bisogna parlarsi, discutere e guardare soprattutto, io dico, le persone e le relazioni che ci sono, cioè non si guarda solo le persone o chi c'è in quel momento, chi ha il problema, ma si deve guardare la relazione che c'è in primis, dico io, con il loro avvocato e anche tra avvocati. Poi con chi sta dietro, soprattutto nella pubblica amministrazione, quello che c'è in una gestione di un incontro di mediazione è il fatto che c'è qualcosa alle spalle, c'è un ente che ha dei poteri e che non può consentire alla parte in mediazione, che può essere il funzionario, l'avvocato, di discutere con tranquillità, perché manca un po' una struttura e anche una consapevolezza di questo, di questo strumento e di come utilizzarlo. Allora, l'idea è quella di capire bene come questa nuova normativa della legge 1/2003 ha comunque dato uno spiraglio in più. Dopo bisogna applicarlo. Ultimamente mi è capitato qualche volta di avere delle pubbliche amministrazioni in mediazione, dei comuni, e qualcosa sta cambiando. Io credo che, come in tutte le cose, anche nella politica, bisogna partire da molto molto basso. E secondo me, quando si fa un incontro di mediazione fatto bene, forse si riesce a far cambiare un po' le cose e da lì nasce qualcosa. Ci sono due direzioni, no? C'è la direzione legislativa che dall'alto porta le cose e la relazione pratica è quella che porta noi a operare con difficoltà, però cerchiamo di fare il nostro meglio. Questo è quello che facciamo. Sicuramente l'informazione su questo tema per quanto riguarda la pubblica amministrazione è fondamentale. Sarà interessante vedere lo sviluppo che questa legge avrà nel proseguo, nel futuro, anche sulla base di questi eventi. Ne stanno facendo parecchi su questo tema e quindi credo che siamo molto grati di aver accolto la mia idea, portato, e soprattutto alla Regione, alla Camera Arbitrale di Venezia e anche all'Ordine degli Avvocati di averla appoggiata, perché è sicuramente una cosa che ha interesse. Grazie. Bene, entriamo direi nel vivo a questo punto pregherei i relatori che abbiamo, ringrazio ancora l'Avvocato Moretti, l'Avvocato Bortoluzzi. Allora, il bicchiere lo potete portare, non credo che costituirà un danno erariale. Allora, come volete sistemare? Il professor Perulli magari venga qui più in centro, che così parla per primo. Allora, mettiamo. Me lasci qui e se lo metti per cortesia. Ecco qua. Perfetto. Bene, allora io farò un po' da moderatore. Doveva esserci con noi anche un terzo relatore, che era l'assessore De Martin.
che si scusa ma non è potuto venire perché in prossimità di quelli che sono gli appuntamenti elettorali è stato cooptato in tutta una serie di riunioni a cui non poteva mancare. La presenza dell'assessore De Martin era nella logica però di questo evento, era quello di dare voce proprio anche a chi sta al di là del tavolo, quindi l'idea era quella, ed è quella, perché siamo sicuri di poter dare voce a tutti. Poi sappiamo che anche nel pubblico abbiamo dei rappresentanti delle amministrazioni locali, mi dicono, gli ho detto che la portavo sul banco, abbiamo il sindaco di San Donà, il dottor Teso, quindi insomma dei rappresentanti di pubblica amministrazione ci sono. L'idea era di dare voce prima a un quadro panoramico delle novità normative, e quindi abbiamo chiesto al professor Perulli se ci poteva dare questo scorcio, questa apertura su quello che effettivamente è cambiato, qual è la ratio della norma, come la dovremmo interpretare questa norma. Poi doveva esserci la voce della pubblica amministrazione, che cercheremo di compensare con una serie di interessanti dati statistici anche su questo tipo su come la pubblica amministrazione affronta normalmente questi tipi di contenziosi, e poi la voce all'avvocato, al collega amministrativista, che è quello che poi guida per mano spesso e volentieri le parti da una parte o dall'altra intorno al tavolo della mediazione, li porta intorno a un tavolo di mediazione e diciamo collabora per la definizione degli accordi in termini concreti. Quindi, senza perdere ulteriore tempo, lascerei al professor Perulli la sua relazione. Ringrazio ancora di essere qui e buon lavoro. Ringrazio la Camera Arbitrale e saluto e ringrazio l'amico consigliere regionale Morosin, il presidente del Consiglio dell'Ordine e il segretario della Camera Arbitrale, che sono intervenuti dicendo delle cose di sostanza, per cui già in qualche modo hanno anticipato le cose che dirò io, ripetendo anche in particolare quello che ha detto il consigliere regionale, ma ripetita iuvat. E poi insomma la legge è una leggina, in realtà è una legge molto breve, e quindi non ci sono tanti argomenti, un'articolazione particolarmente complessa. Peraltro l'amico Curato poi completerà in maniera più che abbondante le cose che invece io dirò in maniera un po' sintetica, anche per recuperare un po' di tempo e non annoiarvi più di tanto. Diciamo che il mio intervento si colloca in una situazione de iure condendo, come già è stato detto sostanzialmente, caratterizzata da incertezze e da spinte e controspinte. Diciamo subito che la legge 1 del 2026 si colloca sulla scia del decreto legge 76 del 2020. Come dicevamo prima col consigliere Morosin, il legislatore italiano non spazza via la legge precedente, ma interviene sempre sulla legge, per cui abbiamo in materia urbanistica, come sapete, la legge del 1942, quella lì, con innesti continui, per cui ormai di quella legge iniziale è rimasto molto poco, però è sempre la legge del 42, cioè il legislatore non è capace di fare quello che diceva prima il consigliere Morosin, testi unici, cioè spazzare via è un testo unico, spazzare via è un testo unico. Invece si interviene in questa maniera molto complicata, che poi dà adito all'interprete di complicare le cose più che semplificarle. Quindi qui noi abbiamo la legge base del 2020, la legge 76, che scusate, no, mi sono sbagliato, chiedo scusa, mi sono confuso facendo questa digressione. La legge base è la legge del 94. La legge del 2020 è intervenuta per il Covid, per cui hanno fatto delle anticipazioni che poi questa legge invece ha recepito in maniera più organica, e quindi c'è questa legge
che modifica in gran parte la legge del 94, che invece è modificata ampiamente dalla legge di cui stiamo parlando. Quindi una situazione eccezionale, quella della legge fatta per il Covid, che diventa normalità, che normalizza una situazione. Questa è oggi la situazione. La legge del 94 aveva retto per 30 anni, quindi in realtà era una legge solida che aveva sempre, diciamo, che era sempre intervenuta in maniera molto così classica sulle varie questioni, e in particolare per quanto riguarda le critiche e le preoccupazioni sollevate dai dirigenti pubblici, specialmente in materia di appalti pubblici. Qui naturalmente è già stato detto, ma è fondamentale, bisogna distinguere tra una grossa questione economica, tipo un appalto, e una cosa invece molto più ridotta sul piano economico, come anche tra enti importanti, grossi, con tutto rispetto per il piccolo comune, ma il piccolo comune che ha evidentemente una situazione di difficoltà e quindi chiaramente qui noi abbiamo la preoccupazione del dirigente, la preoccupazione che aveva prima della legge il dirigente di fronte a situazioni economicamente molto, molto importanti. Il focus è quindi la pubblica amministrazione, in tutte le sue articolazioni locali e nazionali. Infatti la legge si rivolge a tutti gli enti pubblici e quindi anche alle camere di commercio, oltre ai comuni, alle province, città metropolitana, Stato, eccetera. Quindi il focus è la pubblica amministrazione e il ruolo strategico della dirigenza pubblica, da un lato, e la funzione della Corte dei Conti quale organo di controllo della legittimità degli atti e dei comportamenti dei soggetti pubblici, dall'altro. Per la verità, i deboli tentativi della politica non avevano approdato a nulla, e viene alla mente lo scontro istituzionale ai tempi della bicamerale del 1998, in cui la Corte dei Conti rischiò di essere demolita e ridotta a sezione specializzata di tribunale. Fu proprio Feliciano Benvenuti l'artefice del convegno nazionale alla Fondazione Cini che salvò la situazione. Io ricordo, eravamo... Di cui era presidente. Esatto, io ricordo, eravamo a Siena, prima di questo convegno nazionale, eravamo a Siena e c'era un capannello come sempre attorno al maestro, che era sempre molto richiesto, per cui eravamo lì in 3 o 4 con Feliciano Benvenuti al centro, e sono venuti lì i presidenti della Corte dei Conti, i procuratori generali, cioè i maggiori diciamo esponenti della Corte dei Conti nazionale, piangendogli sulla spalla, dicendo: siamo rovinati, qua ci vogliono cancellare, ci vogliono mandare via, insomma la nostra funzione finirà qua e là. E Feliciano Benvenuti raccolse questo invito, diciamo, e organizzò questo convegno nazionale alla Fondazione Cini, nazionale proprio, devo dire forse uno dei convegni, se non il più importante, uno dei più importanti fatti a Venezia, che segnò la svolta e quindi il recupero della situazione e salvò, diciamo, la Corte dei Conti. Questa è l'antica problematica del controllore controllato, sulla quale si è dilungata la politica del diritto e la scienza dell'amministrazione pubblica, con al centro, come sempre, la Carta Costituzionale, la nostra Costituzione,
e i reiterati tentativi di por mano al testo originario con tutte le difficoltà che conosciamo. Per la verità rimangono fermi i capisanti degli articoli 97 e 28. Voi sapete che quando parliamo di pubblica amministrazione e in particolare appunto di responsabilità, il 28 stabilisce questa responsabilità per tutti quelli che operano all'interno, eletti, non eletti, dirigenti, non dirigenti, dipendenti. Il 28 è l'articolo base sulla responsabilità, storico, solido, fondamentale, collegato al 97, perché il 97 prevede appunto la buona amministrazione, l'imparzialità del pubblico amministratore, e quindi è collegato perché evidentemente se non c'è questo scatta la responsabilità del 28. Quindi 97 e 28, e quindi viene riaffermato il principio del buon andamento della imparzialità e la generale responsabilità che colpisce chi opera all'interno della pubblica amministrazione, con particolare riferimento ai livelli apicali. E quello che ho detto prima credo che sia appunto fondamentale. In realtà questa legge 1/2026 è stata ampiamente anticipata dalla Corte Costituzionale, per cui tra l'altro questo fatto che adesso la Corte Costituzionale dovrebbe reintervenire, eccetera, questo dibattito che c'è alla luce anche dei richiami giurisprudenziali che ha fatto il consigliere Morosin, in particolare appunto anche quello centrale, Lazio, in realtà questa legge 1/26 è stata costruita sulla base di una indicazione della Corte Costituzionale, perché nella sentenza 132 del 17 luglio 2024 la Corte Costituzionale dice che si deve arrivare a questo e fa una serie di indicazioni che sono poi in gran parte la legge che abbiamo di fronte. Dice la Corte Costituzionale allora una definizione più precisa della colpa grave per evitare incertezze interpretative affidate alla discrezionalità del giudice, introduzione di un tetto massimo di responsabilità a carico del singolo, oltre il quale l'eventuale risarcimento dovrebbe essere sostenuto dall'amministrazione, dopo vedremo, l'obbligo in certe situazioni tipiche per il giudice di ridurre l'importo del danno imputabile al dipendente, una valorizzazione del ruolo preventivo della Corte dei Conti, affiancata da esenzioni per chi si attenga alle sue indicazioni, l'incentivazione, ma non l'imposizione, di assicurazioni a copertura delle eventuali responsabilità, la previsione di esclusioni eccezionali di responsabilità colposa per specifiche categorie di funzionari, soprattutto in presenza di compiti particolarmente complessi o a elevato rischio patrimoniale. Infine, norme che evitano la sovrapposizione di procedimenti sanzionatori per uno stesso fatto. Quindi la Corte mette sul piatto queste cose che poi vengono precisate sostanzialmente senza grandi modificazioni nella legge 1 del 2026. So benissimo che la Corte dei Conti, i magistrati della Corte dei Conti vedono malissimo questa legge e sono sul piede di guerra. So benissimo questo. E anche probabilmente, come dirò più avanti,
senza tediarvi eccessivamente, mi rendo conto di una serie di criticità sulle quali credo che poi nella relazione Curato dirà meglio di me, ma io ritengo di poter leggere questa legge in una visione organica della pubblica amministrazione, in chiave positiva, una circolarità dell'azione amministrativa in cui il dirigente non è isolato o solitario, ma parte di un sistema complesso dove si fondono soggetto e procedimento amministrativo. Si delinea un superamento della divisione dei compiti e una stretta colleganza tra fasi procedimentali e momenti decisionali. Si attua una visione complessiva dell'azione amministrativa che tiene conto del diritto inteso nella sua accezione più vasta, il diritto del legislatore e dell'accademia, della dottrina, per cui la fase applicativa non prescinde dai momenti di valutazione e di decisione, con l'ulteriore profilo di leale collaborazione tra organi politici e tecnici. Se quindi la lente è positiva, è possibile collocare la legge 1/2026 in un sistema che collochi l'ordinamento nella dinamica della evoluzione dello Stato e dei poteri pubblici, con attenzione ai processi economici, con una visione di teoria generale che sul filo del passato inneschi una modernità inevitabilmente innovativa alla luce della realtà della intelligenza artificiale e complessivamente della rivoluzione tecnologica. Così l'obiettivo era una attenuazione della responsabilità dei funzionari pubblici, la cosiddetta paura della firma ricordata, che ha come diretta conseguenza una lentezza nei momenti decisionali e di stesura degli atti e provvedimenti amministrativi, con il rischio di una paralisi amministrativa. È un effetto della riforma del procedimento amministrativo che ha aumentato il potere dell'area dirigenziale rispetto all'area della politica degli eletti. Ricordate le riforme degli anni 90, legge 241 del 90, legge 142 del 90, leggi Bassanini, questo pacchetto di riforme degli anni 90 che ha cambiato radicalmente la nostra pubblica amministrazione. E sicuramente ha cambiato di molto la vita all'interno di un comune, per esempio, dove chi presiedeva le commissioni di gara, eccetera, l'assessore. Dopodiché al posto dell'assessore è andato il funzionario. Quindi la sostituzione di tutta una serie di funzioni che erano affidate agli organi elettivi date ai dirigenti. Forte importanza del segretario generale, delle strutture della parte diciamo ragionieristica, eccetera. Quindi un cambiamento radicale di situazione all'interno delle pubbliche amministrazioni, con questo innalzamento del dirigente rispetto a come era prima la situazione. L'indebolimento dell'indirizzo rispetto alla gestione ha generato una situazione di difesa degli apparati amministrativi, con i noti problemi che hanno giustificato la legge del 1 del 2026. Ecco quindi la disposizione che disciplina il controllo preventivo, con la conseguenza che il visto e la registrazione della Corte dei Conti esclude la gravità della colpa del funzionario.
E tale sistema riguarda tutti gli atti del procedimento, tutti gli atti richiamati e allegati. Ci si chiede se sia una forma di coamministrazione e di partecipazione attiva alla formazione del provvedimento. E qui si apre una novità fondamentale che potrebbe andare appunto a toccare un po' sempre il ruolo delle magistrature rispetto alla situazione dei rapporti in campo. È un precedente, può essere un precedente molto rilevante. La competenza è una evidente limitazione dell'uso della discrezionalità amministrativa, una rinuncia a esercitare caso per caso la buona amministrazione del richiamato 97 Costituzione e al contrario un rifugiarsi in un sistema protetto e blindato dai pareri e dalla giurisprudenza. La disposizione normativa è del tutto generica e generale e attende una precisazione e regolamentazione nei decreti delegati. Non ci sono ancora ed è un passaggio importante di lettura della legge e di completamento di tutta una serie di situazioni che ancora non sono precisate e dovranno essere precisate. Così il potere affidato alla gestione si riduce a una amministrazione standardizzata e incapace di affrontare situazioni che richiedano fantasia giuridica. È un colpo d'ala basato sull'esperienza e la saggezza tecnica. Pensate che si va poi al merito, parliamo di tecnici che si occupano delle questioni, cioè parliamo di materia, cioè al di là appunto come è stato detto la forma, le procedure, ma poi alla fine le questioni sono questioni di materia dove ci sono tecnici nei vari settori, non solo architetti ma anche situazioni commerciali, situazioni economiche, situazioni di vario tipo. La modifica della legge 20 del 1994, la famosa legge base, ridisegna la colpa grave, come diceva Morosin, che si riduce di molto e ha per violazione manifesta delle norme di diritto, sia travisamento del fatto, fatto escluso, grado di chiarezza e precisione delle norme violate e la inescusibilità e gravità dell'inosservanza. La colpa grave è esclusa quando ci si è riferiti a indirizzi giurisprudenziali prevalenti o a pareri delle autorità competenti. Lascia perplessi la disposizione così generale che apre il campo a pareri pilotati e compiacenti. Generale perché in precedenza i pareri erano richiesti nella impossibilità degli uffici di dare pareri interni e quindi si ricorreva al parere esterno solo quando si motivava dicendo gli uffici non sono organizzati, non hanno queste competenze, quindi si deve andare all'esterno, anche perché ci sono dei costi ovviamente. Quanto al dolo, la conclusione di accordi di conciliazione nel procedimento di mediazione o in sede giudiziale da parte dei rappresentanti della pubblica amministrazione, articolo 1,2, decreto legislativo 30 marzo 2001, numero 165. Concorso dell'amministrazione danneggiata nella produzione del danno, buona fede quando gli atti sono proposti, vistati o sottoscritti dai responsabili degli uffici tecnici o amministrativi. La legge Foti
introduce la colpa grave tipizzata e puntuale, con obblighi assicurativi per i dirigenti e una funzione consultiva della Corte dei Conti. Con la colpa lieve viene generalizzato il principio previsto dall'articolo 2, comma 3, Decreto legislativo 36 del 2023, Codice dei contratti pubblici. Viene esclusa la colpa grave, come detto, se la violazione o l'omissione deriva dal riferimento a indirizzi giurisprudenziali o a pareri delle autorità competenti. L'atto vistato in controllo preventivo di legittimità diventa strumento di garanzia. Il danno o valore perduto non è superiore al 30% del valore accertato e comunque non superiore al doppio della retribuzione lorda conseguita. Quindi siamo proprio a livelli minimissimi. Nei casi più gravi, il dirigente può incorrere nella condanna sospensiva dalla gestione di risorse pubbliche per un periodo compreso tra 6 mesi e 3 anni. L'impresa di assicurazione assume la veste di litisconsorte necessario nei procedimenti per danni patrimoniali. È chiamata in giudizio insieme al funzionario e sarà direttamente vincolata all'accertamento effettuato dalla Corte dei Conti su colpa grave, quantificazione del danno, rapporto causale e condotta dell'assicurato. Così, accanto a una deresponsabilizzazione del dirigente, che proprio per la sua posizione ha un riconoscimento economico, perché specialmente a livelli medio-alti il riconoscimento economico negli ultimi anni è avvenuto in maniera consistente, si aggiunge una copertura assicurativa di tutta tranquillità. Ne discende che la super tutela della legge 1 del 2026 nei confronti del dirigente pubblico modifica radicalmente la struttura della pubblica amministrazione e il rapporto con l'indirizzo, introducendo variabili esterne e compromettendo l'architrave della legge 241 del 90 e successive modificazioni. Non solo, ma se è vero che amministrare significa anche affrontare l'alea, il rischio o il pericolo, è un appiattimento e un grigiore dell'amministrazione. È presto per una analisi della fase applicativa della legge 1/2026. Certo, la Corte dei Conti ne esce ridimensionata, ma pur tuttavia è confermato il suo ruolo istituzionale, con una profonda innovazione del suo nuovo ruolo collaborativo, che può connotare la sua immagine oggi di organo punitivo. Un ruolo collaborativo che ha effetti positivi sul procedimento amministrativo e sul rapporto con il dirigente pubblico, che si deve rapportare al mercato e ha bisogno di rapidità decisionale. Il manager deve decidere in 10 minuti, non può aspettare decisioni neanche di giorni, e così il dirigente pubblico deve essere equiparato da questo punto di vista a queste funzioni del manager, di tipo manageriale, visto che opera comunque nel mercato. Bisogno di rapidità decisionale, certezze di legittimità dei provvedimenti della pubblica amministrazione. Un dirigente pubblico che opera in sintonia con il diritto interno e dell'Unione Europea, costruita sull'esperienza giuspubblicistica francese, la nostra. Se da un lato la legge
e vado a concludere, 1-2026, è sul campo, dall'altro è sotto osservazione della Corte Costituzionale. Infatti il tetto risarcitorio è troppo esiguo, in contrasto con l'articolo 103,2 della Costituzione, e la funzione preventiva della Corte dei Conti. Inoltre le condanne irrisorie spostano una situazione della pubblica amministrazione e lo spostano sui contribuenti, per cui poi il costo dei danni arrecati porta a un aumento delle tassazioni e a un incremento del debito pubblico. Perché il danno c'è e viene coperto in minimissima parte. La Corte dei Conti Lazio ha deciso di disapplicare la legge, in conflitto con l'ordinamento, per il conflitto con l'ordinamento comunitario. Quindi c'è una situazione di tensione notevole. La Corte dei Conti Puglia ha sollevato questioni di legittimità costituzionale sulla nuova definizione di colpa grave. Per concludere, si deve rilevare la incertezza di tutto l'impianto confermato dall'assenza di decreti delegati e dal rinvio di un anno dell'assicurazione. Vedremo gli sviluppi nelle prossime settimane e nei prossimi mesi. Grazie. Ringrazio il professor Perulli della panoramica che ci ha dato di una situazione quindi molto complessa, in divenire e carica di tensioni, direi. Mi dicono dalla regia, c'è modo ancora se qualcuno vuole? Allora, per chi volesse, abbiamo giusto ancora 10 minuti di possibilità di usufruire del bar, se volete fare pausa caffè, se no andiamo avanti, come volete voi. Pausa? Vabbè, vi do 10 minuti. Allora, cerchiamo di essere puntuali, no, perché chiudono proprio, se no vi chiudono dentro il bar, quindi.
Eccoci qua. Sono le 4:30, arriviamo giusto. Eccoci. Bravi, siete stati tutti bravi. 10 minuti e 10 minuti erano e 10 minuti sono. Allora, dopo la relazione del professor Perulli, che ringrazio ancora, è chiaro che siamo di fronte a una normativa che insomma, ha molte incognite, ma di per sé rappresenta un'interessante novità. Sostituendo la voce dell'assessore De Martin, che ci avrebbe dovuto parlare dal punto di vista della pubblica amministrazione al tavolo, vi parlerò invece da mediatore a questo punto, quindi dal punto di vista del mediatore che sta al tavolo di mediazione. Innanzitutto, quante se ne trovano di procedure di mediazione, quante se ne fanno? Allora, in termini statistici, in termini di processi pendenti, nel 2024 il 39% riguardavano controversie con la pubblica amministrazione. Sempre le stesse statistiche Istat, peraltro, ci dicevano processi pendenti, processi ordinari quindi. Di questi processi pendenti, il 66% dei cittadini che si trovano a litigare con la pubblica amministrazione si dichiara insoddisfatto. Quindi già si dimostra come anche il processo ordinario non dà dei risultati soddisfacenti. Ne potrebbe dare magari mediazione, ma quante mediazioni si fanno? Beh, le statistiche sulle procedure di mediazione con la pubblica amministrazione sono nell'ordine, non arriviamo al 2-3% sul totale, veramente poco, ma è una di quelle dove c'è il tasso di mancata partecipazione più alto in assoluto. Quindi come banche, assicurazioni, finanziarie, idem, pubblica amministrazione, in genere non c'è la partecipazione, cioè quasi sempre siamo in situazioni dove è la pubblica amministrazione a essere parte chiamata in mediazione, praticamente mai dove sia la pubblica amministrazione a essere parte istante in una procedura di mediazione, cioè la parte che ha avviato una procedura di mediazione. Statisticamente a oggi le materie, le controversie su cui si lavora di più oggi, si dovrebbe lavorare di più almeno in teoria, dovrebbero essere soprattutto affitti, locazioni, cioè parti contrattuali, anche però diritti reali, situazioni dove rapporti, più che diritti reali, rapporti di vicinato, diciamo così. Ci sono state diverse situazioni dove la pubblica amministrazione era un vicino di casa scomodo e quindi si voleva tentare di negoziare. Ce n'è stata una molto interessante tempo fa su contratti di somministrazione. Era un contratto di manutenzione di impianti di riscaldamento di un'intera provincia, quindi si parlava di parecchi. È stato piuttosto complicato arrivare, perché devo dire una cosa che caratterizza anche questo tipo di procedimenti quando pure partono sono le tempistiche, cioè i rinvii continui per dare modo ai pubblici funzionari di poter avere l'avvallo del soggetto decisore che sta alle spalle di quello che si sta decidendo, si sta facendo al tavolo. Però, detto questo, diciamo che il problema della pubblica amministrazione e mediazione non è un problema sconosciuto. Forse molti non la ricordano, ma dunque il decreto 28 del 2010 è appunto del 2010 e ha cominciato a entrare a pieno regime l'anno successivo, perché mancavano i mediatori, c'è stato il tempo tecnico di dover formare qualche decina di migliaia di mediatori. Chi è mediatore in questa sala lo sa, tra il 2010 e il 2011 c'è stata un'infornata di mediatori notevole. Quindi diciamo che a regime si è cominciato a lavorare nel 2011. Già nel 2012 c'era un'importante circolare del
il numero 9 del 2012 del Ministero, che dava sostanzialmente delle indicazioni agli enti di pubblica amministrazione che si dovessero trovare mediazione. Ed era interessante perché già allora si anticipava alcuni punti che poi oggi sono stati normati. Ad esempio il fatto di procurarsi dei pareri, la necessità, si diceva, erano delle linee guida per la partecipazione della pubblica amministrazione nei procedimenti di mediazione. Tra queste linee guida le indicazioni erano, ad esempio, chiedere parere all'Avvocatura dello Stato, obbligatoriamente quando la controversia fosse di particolare rilievo, negli altri casi soltanto quando il dirigente avesse già proceduto a una valutazione favorevole alla conclusione dell'accordo. Chiaro che, vedete, era indicativo questo del fatto che si conosceva un po' poco come funzionava la procedura di mediazione, però l'idea di avere dei pareri preventivi con cui sedersi al tavolo della mediazione che potessero in qualche modo limitare, contenere eventuali profili di responsabilità già c'era nel 2012. Il fatto, ad esempio, di gestire le proposte di conciliazione, qualora avessero fatte, chiedendo dei termini congrui, si sollecitava a chiedere e ottenere dei rinvii per potersi procurare pareri su quelle che potevano essere le proposte che uscivano in mediazione o che avrebbe fatto il mediatore. Poi questo ovviamente siamo nel 2012, quindi le problematiche si affrontavano in maniera molto leggera e le criticità erano, veramente non si sapeva cosa fare in quel periodo. Pensate che una delle criticità tipiche di quel periodo era la scelta dell'organismo di mediazione, laddove fosse la pubblica amministrazione a dover scegliere l'organismo di mediazione, come lo doveva fare? Con una selezione pubblica? Perché questo era un problema, erano dei quesiti che sono stati posti al Ministero, nella serie di dire, ok, ma se io devo andare all'organismo che fa l'offerta più bassa? Da lì a oggi il tempo ne è passato molto, però è un tempo che è stato scandito da un progressivo interessamento. Diciamo che ci sono stati 10 anni di vuoto assoluto, perché da quella circolare del 2012 fino praticamente alla riforma Cartabia del 2023 non si è tornati a parlare, per quanto riguarda almeno la normativa della mediazione, di pubblica amministrazione e mediazione. Però la giurisprudenza se n'era già occupata. Ho trovato un'interessante sentenza del Tribunale di Roma del 2021 che due passaggi vi leggo. Il primo, che non è giustificabile una negativa e generalizzata scelta prioristica di rifiuto e non partecipazione al procedimento di mediazione, e neppure ove tale condotta muova dal timore di incorrere in danno erariale a seguito della conciliazione. Quindi la pubblica amministrazione in subiecta materia ha gli stessi oneri, gli stessi obblighi di qualunque altro soggetto. E seconda considerazione che mi ha colpito, è opportuno procedimentalizzare a monte la condotta del funzionario pubblico che amministra denaro della collettività e negozia. Il che sta a significare che il soggetto che va in mediazione in rappresentanza della PA deve concordare con chi ha il potere dispositivo del diritto oggetto di causa e previa debita ostruttoria i perimetri oggettivi all'interno dei quali poter condurre le trattative. Cioè, poche parole, diceva, se dovere della pubblica amministrazione è partecipare, quando al pari di qualunque altro soggetto, e deve arrivare preparata. Cioè la chiave per una efficace trattativa, per dare un senso al negoziato, era quello che la pubblica amministrazione deve arrivare avendo fatto un percorso preparatorio di quel contenzioso prima di sedersi al tavolo, quindi non può essere improvvisato. E questo concetto è quello che poi ci ha ripetuto la sentenza della Corte Costituzionale cui accennava il professor Perulli nel 2024, e ancora l'ultima normativa, quella di cui stiamo trattando oggi, che appunto richiede che esclude la responsabilità laddove ci siano la conformità a pareri precedenti, dove ci sia un parere conforme degli precedenti giurisprudenziali che possano avvallare, ma è ovvio che tutto questo
comporta che chi gestisce il contenzioso lo deve fare preparandosi in qualche modo alla gestione negoziale di quel contenzioso. Quindi non è ammessa l'improvvisazione. L'esclusione di responsabilità va di pari passo con la preparazione di quel contenzioso. E interessante è anche un dei commenti su questa sentenza che sostanzialmente fanno notare come cambia un po' il paradigma, cioè quello per cui oggi si guarda il senso della ratio, in qualche modo il senso di queste riforme e di questo percorso anche giurisprudenziale è stato quello di guardare al risultato. Cioè una cosa che dovrebbe guardare, si dovrebbe guardare nelle liti con la pubblica amministrazione quando ci si siede al tavolo è che cosa si vuole effettivamente ottenere, qual è il risultato a cui si vuole arrivare. Una volta che si è concordato, si è definito quello che è il risultato, ne discende anche il negoziato sul modo come arrivare a quel negoziato. Quindi, e questo devo dire anche per esperienza, per quello che sia stato nei pochi contenziosi con la pubblica amministrazione, spesso al tavolo di mediazione non si negozia tanto sul quanti soldi sono, quanti soldi non sono, ma come arrivare a fare un accordo stabile, un accordo che sopravviva. Quindi si negozia sui passaggi, cosa mi devo procurare, di che cosa ho bisogno per arrivare a quel risultato. Quindi si negozia sul come, si negozia sul metodo, si negozia sulla procedura. Questo, ecco, se si inquadrano le cose in quest'ottica, allora si capisce che in realtà al tavolo negoziale margini ce ne sono tanti al tavolo di mediazione per negoziare. Ce ne sono tanti perché la mediazione offre tante possibilità, è di per sé una procedura informale e quindi offre tante possibilità. Ad esempio, pensate alla nomina dei periti, creare mini collegi peritali che possano dare quei pareri, quegli avvalli di cui si ha bisogno per arrivare poi a quel risultato. Paradossalmente oggetto del negoziato, cioè oggetto di un accordo negoziale fatto in mediazione potrebbe essere anche un atto di compromissorio arbitrale. Quindi le parti decidono che per raggiungere quel risultato in poco tempo è meglio fare un arbitrato piuttosto che rivolgersi a un giudizio ordinario. L'arbitrato, sappiamo, può concludersi in 180-200 giorni, e gli arbitrati rapidi anche in 90 giorni, laddove un giudizio ordinario, se il risultato che si vuole è quello di avere una cosa celere, e sai già che il giudizio ordinario non te lo darà mai. Perché si parlava prima con il presidente dell'Ordine degli Avvocati di Venezia, sappiamo bene, Venezia poi è un caso particolare, almeno per quanto riguarda il giudice di pace, al quale a luglio verranno, se non ci sono modifiche in corsa, verrà aumentata la competenza fino a 25.000 euro. Se facciamo oggi l'udienza andiamo al 2030, il prossimo rinvio è 2030. Quindi, bene, io però sarei molto ansioso a questo punto casomai riprendiamo dopo il discorso, possiamo anche instaurare un po' una tavola rotonda, ma sarei molto curioso di sentire il collega Curato perché mi ha già spoilerato un po' quello di cui tratteremo, e quindi lascio volentieri a lui la parola e lo ringrazio ancora di essere con noi. Grazie. Io devo innanzitutto ringraziare la Camera Arbitrale di Venezia. Quando Patrizia Chiampan, la Presidente, mi ha contattato, io ho accolto con immediato favore questo suo invito, ma non era solo perché rivolto a me, e queste occasioni sono sempre occasioni di studio e di riflessione sui temi, costringono l'avvocato a riflettere, a studiare per riferire l'esito, ma perché sono molto convinto che di questi temi bisogna parlare. Per arrivare veramente a portare la pubblica amministrazione ai tavoli di mediazione, perché la nuova legge 1/2026 non ha risolto i problemi del dialogo tra pubblico e privato. Questa sarà la conclusione del mio intervento, ma voglio anticiparvi. Innanzitutto chiariamoci quali sono gli ambiti di attività della pubblica amministrazione nei quali può intervenire la mediazione, perché bisogna avere le idee chiare.
Per questo ho voluto quella precisazione nel titolo del mio intervento. Punti critici e dinamiche nel dialogo pubblico-privato, nell'attività amministrativa e nell'attività di diritto privato della pubblica amministrazione. Perché, chiariamoci subito, ancora oggi nell'attività amministrativa, intesa come l'attività di cura dell'interesse pubblico, quella demandata alla pubblica amministrazione con i poteri speciali di cui l'amministrazione gode, poteri di supremazia sul privato, in tutti quegli ambiti dove le liti tra privato e pubblica amministrazione sono di competenza del giudice amministrativo, lì la mediazione non entra. Diciamocelo subito. Ancora oggi la mediazione, così come i metodi alternativi di risoluzione delle controversie, è ancora oggi uno sconosciuto. Oggi la risoluzione dei conflitti tra privato e pubblica amministrazione nell'attività amministrativa sono demandate solo al giudice amministrativo, tribunali amministrativi regionali e Consiglio di Stato in appello, con i dati di cui dopo riferirò per come vengono risolti. Sono fermamente convinto che sia nell'interesse anche della pubblica amministrazione, soprattutto della pubblica amministrazione, di tutte le pubbliche amministrazioni, dalle più piccole allo Stato, che anche questi ambiti possano arrivare in mediazione. Qual è l'ostacolo che tradizionalmente è stato sollevato per negare l'accesso alla mediazione? È quello della indisponibilità dell'interesse legittimo. La posizione soggettiva che è il contraltare all'esercizio o al non esercizio, l'inerzia, della pubblica amministrazione, del potere pubblico, il potere, l'esercizio del potere pubblico o il non esercizio del potere pubblico. Si dice che a fronte di questo potere soggetto al principio di legalità, non è nella disponibilità del soggetto che lo esercita e che ne è titolare arrivare a soluzioni compromettibili. Se dunque la posizione soggettiva è indisponibile, non può esserci strumento di tipo transattivo, di tipo conciliativo. Questo è l'argomento generale, ma è un argomento, direi un dogma, che già non fa più i conti con quello cui è arrivato il legislatore, ad esempio nell'articolo 11, la legge 241 del 90, quando ha introdotto gli accordi integrativi e gli accordi sostitutivi del provvedimento amministrativo. Perché laddove si è consentito l'accordo per integrare il contenuto o addirittura per sostituire il provvedimento, il contenuto del provvedimento, gli accordi tra privato e pubblica amministrazione, si è sancito che gli interessi presenti e confliggenti pubblici e privati possono essere definiti in un incontro delle volontà, in un accordo. D'altro canto, le stesse discipline pubblicistiche di settore prevedono accordi, lo prevedono in materia urbanistica, pensate alle convenzioni urbanistiche, e lo prevedono anche nella materia degli espropri, nella materia espropriativa, con gli accordi bonari per la cessione volontaria dei beni. Se dunque l'esercizio del potere pubblico nel suo esercizio resta unilaterale,
In ogni caso la mediazione, la conciliazione, la composizione degli interessi confliggenti può avvenire in sede di accordo. Questo ci dice l'articolo 11 della legge 241. Perché, e questo ce lo ribadisce la Corte Suprema, la Cassazione, ricordo solo una sezione unite 15.673 2024, sono strumenti, gli accordi pubblicistici dell'articolo 11, strumenti di esercizio della funzione pubblica, comunque soggetti alla giurisdizione esclusiva del giudice amministrativo quanto alla loro formazione, conclusione ed esecuzione. Se dunque si consente l'accordo tra le parti nell'esercizio del potere amministrativo, le situazioni soggettive sottostanti, gli interessi legittimi, non possono più ritenersi indisponibili. E neppure si può parlare di sovraordinazione della PA in questo ambito. E anche perché nel processo amministrativo ormai con il principio del giusto processo, articolo 111 della Costituzione, le parti si pongono in una posizione di parità. Se dunque cade il dogma della indisponibilità dell'interesse legittimo, viene meno la ragione fondamentale per negare la possibilità dell'accesso della PA alla mediazione. Tant'è che l'avvocatura amministrativista preme per una soluzione normativa di riforma del codice del processo amministrativo che consenta l'esperimento della mediazione prima dell'accesso al ricorso giurisdizionale. Ma non solo, la stessa magistratura amministrativa, e qui è giusto ricordare che già nel 2018, in un intervento a convegno di diritto amministrativo che poi è sfociato in una pubblicazione, l'allora presidente del TAR del Lazio, oggi presidente aggiunto del Consiglio di Stato, Carmine Volpe, sollecitava il legislatore ad arrivare a quella soluzione che oggi manca e che impedisce quell'accesso in mediazione. Quindi per tutta questa fetta, che è la fetta prevalente dell'attività delle pubbliche amministrazioni, perché l'attività residuale, l'attività di diritto privato della PA, dove tra poco diremo, è un'attività residuale rispetto all'attività di cura degli interessi pubblici, che è l'attività amministrativa, e dove manca la norma che consenta l'accesso in mediazione. Dunque occorre arrivare a uno strumento di composizione della lite tra pubblica amministrazione e privato che sia alternativo alla giurisdizione per rispondere, si dice tutti, la dottrina amministrativista, avvocatura e la stessa magistratura più avveduta, ma ai vertici, ho detto, preme perché si possa così risolvere i problemi che oggi angustiano il processo amministrativo, cioè quelli di un contenzioso inflazionato. Pensate che nel nostro territorio veneto abbiamo uno dei TAR afflitti da maggiore arretrato, e dove soprattutto negli ambiti dell'edilizia, dove evidentemente non è consentito di arrivare in mediazione per trattare davanti alla Camera Arbitrale di Venezia un contenuto
di un possibile permesso di costruire. Giammai. Ma la situazione Tar Veneto è nulla rispetto alla situazione terrificante di arretrato che ha il Tar del Lazio. Il Tar del Lazio è diventato il tribunale amministrativo dove, per scelte legislative di deroga alla competenza territoriale, sono conflitte il maggior numero delle liti. E lì bisogna fare qualcosa per risolvere, perché altrimenti il cittadino la soluzione, la definizione della sua lita non la vede, la vedono gli eredi. Quindi si auspica un intervento di modifica del codice del processo amministrativo che possa offrire una soluzione di possibile accesso della pubblica amministrazione alla mediazione. Ma dobbiamo ora interrogarci, ma allora in questo ambito così grande di attività delle pubbliche amministrazioni come avviene il dialogo pubblico-privato? Chiediamocelo e troviamo delle risposte. Io credo che l'unica risposta che possiamo dare sta nei limiti, mi viene da aggiungere, delle forme partecipative del procedimento amministrativo, cioè quelle che sono regolate dagli articoli 7, 8, 9, 10 e 10 bis della legge 241, che riguardano, con richiamo a queste norme che vi ho fatto, tanto i procedimenti amministrativi avviati dalla pubblica amministrazione d'ufficio, pensate solo ai procedimenti di secondo grado, di autotutela, quelli dove la pubblica amministrazione interviene per annullare o revocare provvedimenti favorevoli al privato, tanto i procedimenti avviati su istanza del privato. Sono tutti quelli cioè di cui l'articolo 10 bis, quelli cioè dove il privato chiede un beneficio, chiede un contributo, chiede un'autorizzazione, chiede una concessione alla pubblica amministrazione. E dove il privato può partecipare presentando istanze, naturalmente, memorie, documenti, per far valere il suo punto di vista. Ma voi mi potrete obiettare, ed è giusto che mi obiettate, ma questo che dialogo è? È un privato che chiede e un'amministrazione che risponde comunque. Risponde alla fine di annullare il provvedimento, costringendo quel privato a impugnarlo davanti a quel giudice amministrativo, o a diniegare una domanda. Però, certo che la partecipazione procedimentale non porta a un accordo, può portare solo a una determinazione finale del procedimento, a un provvedimento che sia il più possibile soddisfattiva degli interessi del privato. Ma potrebbe anche il procedimento, fatto con accortezza, portare la pubblica amministrazione a decidere di scendere a un accordo ex articolo 11. Cioè a determinarsi per la conclusione di un accordo sostitutivo di un provvedimento, ai sensi dell'articolo 11, che comunque accordo è. Certo, non nella mediazione, perché non è ancora possibile nell'ambito del procedimento amministrativo.
Quindi questo per arrivare a dirvi che un strumento di dialogo c'è, è insufficiente. Dov'è che invece la mediazione trova oggi pieno campo? E quindi i numeri che ci riferiva l'avvocato Di Rocco sono quelli riferiti all'attività contrattuale delle pubbliche amministrazioni, cioè quelle attività dove la pubblica amministrazione è sul piede di parità col privato, anche dopo fasi pubblicistiche, quindi autoritative, di scelta del contraente, pensate a tutto il campo degli appalti o delle gare per arrivare alla stipula dei contratti, che invece costituiscono esercizio del potere amministrativo, quelle invece fasi precluse. Il caso più frequente è appunto quello degli appalti pubblici, che per la fase esecutiva è affidato alla giurisdizione del giudice ordinario, infatti. E per entrare appunto nel cuore del tema di oggi, il punto critico più rilevante è sempre di questo dialogo con la pubblica amministrazione in mediazione, è sempre stato quello della riluttanza delle pubbliche amministrazioni a stipulare accordi in sede transattiva e accordi di conciliazione nelle procedure di conciliazione per la paura della responsabilità, la paura della firma, cioè la paura di incappare nelle maglie della responsabilità in ragione della aleatorietà delle valutazioni sottese a questi accordi. È questa riluttanza che la legge 1/2026 vuole scongiurare con la esclusione totale della responsabilità per colpa grave nel caso di conclusione di accordi di conciliazione nel procedimento di mediazione o in sede giudiziale da parte dei rappresentanti della PA. Ma dobbiamo chiederci, perché non possiamo girare intorno a questo problema, che è il tema cruciale. Questo basta per facilitare efficacemente l'ingresso effettivo e utile della pubblica amministrazione nelle mediazioni? Non sono così convinto. E con me la dottrina amministrativistica autorevole dice che la limitazione della responsabilità non può bastare. Occorrono più garanzie per i funzionari pubblici che devono poter arrivare a decidere la possibilità di chiudere gli accordi di mediazione senza subire lo spettro della condanna delle volte mostruosa per importi delle sezioni giurisdizionali della Corte dei Conti. E allora si sollecita, e questo il legislatore non lo ha fatto, eppure lo strumento lo aveva ed era la stessa legge 1/2026, era quello di porre un tetto massimo di obbligo risarcitorio a carico dei funzionari. C'erano anche precise indicazioni, non più di 2 mesi di stipendio. Questa scelta non la si è fatta. Potrà sempre essere fatta, ma questo per dire che ancora oggi grava questo problema. È giusto quello che ha osservato l'amico collega Perulli, che
le sezioni giurisdizionali, spero solo le sezioni sul territorio e non anche le sezioni centrali, sono riluttanti di fronte a questa limitazione di responsabilità. E quindi addirittura arrivare a profilare un contrasto con la normativa europea per sospendere, disapplicare la norma della legge 1 del 26, francamente è il segnale di una ritrosia. Ma certamente, anche ragionando solo col dolo, è un freno grandissimo per le amministrazioni. Vedremo. Oggi siamo a poche settimane dall'entrata in vigore della legge. Vedremo se i numeri cambiano e se quindi riusciamo a aumentare il numero delle presenze in mediazione delle pubbliche amministrazioni in questo ambito dove si può già fare. Ma c'è un altro tema di cui poco si parla perché forse c'è ritrosia, e qui voglio essere un po' provocatorio nei confronti dei padroni di casa. C'è un tema, c'è un punto critico che è quello della scelta del mediatore. Quando si parla di pubblica amministrazione in mediazione. Vedete, io che nella mia attività ho tanto difeso le pubbliche amministrazioni piccole, noto che c'è una non fiducia della pubblica amministrazione in generale nei mediatori scelti tra i professionisti con mera esperienza professionale di tipo privato. Perché dovremmo farci guidare da un mediatore che si è occupato solo di liti tra privati? Questo è un tema. Il funzionario pubblico non ama negoziare davanti a un mediatore scelto dagli organismi di mediazione senza pregresse esperienze lavorative o addirittura dentro la pubblica amministrazione o per conto dell'amministrazione. Non voglio qui fare una campagna a favore degli avvocati amministrativisti, mediatori speciali per le liti che saranno crescenti contro la PA. Auspico crescente in mediazione. E allora, per superare questa diffidenza abbiamo diverse soluzioni. Allora, c'è un'idea che è combattuta anche dalla dottrina, perché si dice più si ingessa l'istituto della mediazione sul piano soggettivo, più si disincentiva il ricorso alla mediazione e se ne vanifica lo scopo deflattivo. L'idea è quella di introdurre nell'ambito degli organismi di mediazione delle liste speciali di mediatori per le liti contro la PA, reclutati tra chi? Reclutati tra i funzionari dirigenti della pubblica amministrazione che hanno cessato l'attività, tra gli avvocati pubblici che hanno cessato l'attività. Chi meglio di loro? Chi meglio dei colleghi che difendono nelle avvocature civiche, ma anche gli ex avvocati dello Stato? Certo, questo è un tema delicato e so contrastato.
si propone anche l'alternativa idea e che forse per gli organismi di mediazione ancor più pericolosa, che è quella di accentrare le procedure di mediazione per settori specifici presso determinati appositi organismi pubblici comunque diversi dall'EPA in lite, e quindi candidata a tutto il settore proficuo, molto proficuo dei contratti è evidentemente l'ANAC, che non vede l'ora. Quindi sollecito gli organismi di mediazione e l'amica Camera Arbitrale di Venezia di porsi il problema. Perché arriverà un momento in cui per forza di cose si arriverà a un ingresso di tutte le liti amministrative alla possibilità di definirle in mediazione. E quindi credo che gli organismi di mediazione debbano essere pronti a raccogliere le sfide e superare quella che è una grande diffidenza. Io vi comunico la mia esperienza e adesso l'amico Perulli potrà dire la sua e dire che come lui vede il tema della scelta del mediatore è un tema che rimane sempre in ombra rispetto al tema principale, che è quello della responsabilità del funzionario. Il funzionario non arriva perché ha paura. Sì, vedremo se questa legge fa sparire queste paure, ma c'è l'altro tema di cui non si parla. E quindi mi piacerebbe chiudere qui questo mio intervento per provocarvi a una discussione. Grazie veramente, perché ci ha offerto degli spunti veramente molto interessanti e ovviamente le provocazioni le adoro, quindi mi ci butto, come direbbe qualcuno. Sì. Il discorso, parto dalla coda. Dalla coda. Immagino. Allora, il discorso, il tema del mediatore competente nella materia per il quale che è chiamato a mediare è un argomento che nasce insieme alla mediazione, praticamente quella moderna, diciamo, anni 90, anni 80. E ci si è sempre chiesti è opportuno, non è opportuno che abbia competenza in ciò che si deve negoziare. Diciamo che la maggior parte delle volte si risponde che è opportuno che abbia competenza, e questo è stato anche il fil rouge che ha seguito il nostro legislatore quando ha in qualche modo privilegiato la componente forense nell'ambito della mediazione civile e commerciale. Mi ricordo il decreto del fare del 2013, dopo lo stop and go della Corte Costituzionale che tolse l'obbligatorietà della mediazione. Per far ripartire la mediazione si disse da oggi tutti gli avvocati sono mediatori di diritto. E mi ricordo anche un collega, di cui non farò il nome ma siamo ancora amici, che all'indomani della pubblicazione del decreto del fare ci incontrammo a Venezia e mi disse: vedi, tu sono anni che studi per fare il mediatore, io stamattina mi sono alzato, sono sceso dal letto ed ero mediatore. È anche vero che per chi si occupa di mediazione alcuni dei mediatori, cioè viene sempre portato l'esempio che alcuni dei mediatori più famosi a livello internazionale non erano persone con una specifica competenza nelle materie che sono stati chiamati a mediare. Per chi non conosce personaggi come William Ury o Roger Fisher, eccetera, William Ury è un antropologo, quindi non ha neanche una competenza di carattere forense, eppure è stato coinvolto in mediazioni, negoziazioni di carattere internazionale tra stati. Allora, sicuramente un dato certo è questo: il fatto di conoscere la materia che sei chiamato a trattare aiuta
a parlare la stessa lingua che parlano le parti che sono intorno al tavolo, e questo facilita enormemente. Altre volte il fatto di non saper parlare quella lingua, e quindi diciamo, noi che studiamo la mediazione lo chiamiamo un po', è anche una tecnica, quella di fare un po' finta di non sapere le cose. L'atteggiamento della Marilyn Monroe viene chiamato senza, scusate, senza nessuna questione di genere, cioè, però Marilyn Monroe era nota perché ci si chiedeva sempre se ci era o ci faceva, e quando noi insegniamo ai mediatori certe volte questa tecnica è proprio quella di fare un po' i finti sciocchi, i finti tonti, perché costringendo le persone a spiegare ciò di cui parlano, e quindi la tecnicità magari di alcuni passaggi, di alcuni argomenti che gli consentono, gli impediscono di prendere certe decisioni, automaticamente chi ti deve spiegare qualche cosa di tipo tecnico si deve schiarire le idee per potertela spiegare bene. Quindi psicologicamente si ottiene un effetto di semplificazione, anche perché poi ti dicono questi studiosi, diciamo, di questa, cioè i soggetti favorevoli a questa genericità del mediatore, lo scopo del mediatore non è tanto quello di dare delle soluzioni, indicare delle soluzioni tecniche coerenti con la materia che viene trattata, ma è quello di facilitare il dialogo tra le parti, per cui se nel caso del pubblico amministratore deve spiegare un tecnicismo, non lo deve tanto spiegare a me, ma lo deve spiegare al privato che sta dall'altra parte del tavolo, perché se si vuole arrivare a fare un accordo, per forza di cose bisognerà che tutti si allineino su un modo di parlare, su un modo di confrontarsi che sia comprensibile, perché se al tavolo mi arriva il pubblico amministratore che mi parla in legalese e dall'altra parte ho il signor Giuseppe e la signora Maria che il legalese non lo conoscono, qualcuno deve fare da traduttore, perché se no l'accordo non è possibile trovarlo. Quindi certamente un discorso vecchio, certamente con l'andare del tempo è anche vero che la complessità delle materie è tale per cui una maggiore competenza dal punto di vista mediatore non viene mai disprezzata. Non a caso anche all'interno di Camera Arbitrale, come si parlava prima, come accennava prima Fabio Moretti, l'idea di fare delle panel specializzati di mediatori in determinate materie è un'idea che già abbiamo da tempo, l'avevamo fatta a suo tempo per la sezione specializzata per la moda e si era pensato proprio, si erano individuati dei mediatori che avessero competenze. Noi, i mediatori di Camera Arbitrale, devono indicare quelle che sono le competenze e nella scelta del mediatore non applichiamo mai un criterio turnario secco, ma andiamo a vedere se un minimo di competenza in quella materia c'è, proprio perché il dialogo, il parlare la stessa lingua facilita. Quanto al fatto di creare che il legislatore faccia una sezione specializzata, sì, lo ha fatto in materia di consumo. Sono nel Ministero, l'ufficio del ministeriale ha il registro dei mediatori italiani, c'è anche il registro dei mediatori specializzati in materia internazionale o in materia di consumo. Si risolve in poca cosa, un corso di 4 ore di specializzazione e mi posso fregiare di diventare mediatore di consumo. Diciamo che nel caso specifico però vi sarebbe un po' una contraddizione in termini, rigiro la provocazione. Se stiamo parlando di ambito di mediazione dove la pubblica amministrazione interviene al pari di qualunque altro soggetto privato e quindi l'ambito di confronto è una locazione, un contratto d'affitto, un contratto di appalto, perché il mediatore dovrebbe essere un mediatore diverso da quello che gestisce normalmente un contenzioso di appalto tra due privati? Non mi soddisfa questa risposta, perché il tema è come far sedere la pubblica amministrazione. Okay. Dobbiamo metterci in quelle teste. D'accordo. E non... È quindi un problema di percezione. È come la pubblica amministrazione percepisce il tavolo di mediazione. Quindi lo percepisce come un qualcosa di estraneo e di avulso da ciò che gli è noto. Che può essere rassicurata da una presenza ed è uno e da un'altra no, invece. È uno stimolo assolutamente interessante questo, è un input assolutamente interessante.
Ho dei seri dubbi nel fatto che questo possa arrivare a tradursi proprio in una mediazione quasi amministrativa data all'autorità, gestita direttamente da un'autorità pubblica. Cioè comunque non si siedono? Non tanto per quello, quanto per l'efficacia in sé di questo tipo, perché bisogna vedere anche l'altro versante, comunque la mediazione si fa in due. E questo tipo di mediazioni gestite dalle pubbliche autorità in genere vengono percepite dall'utenza, quindi dall'utenza che non fa parte di quel settore, come un qualche cosa di poco efficace, di poco efficiente, di qualcosa di preordinato. È successo con l'arbitro bancario finanziario, col conciliatore bancario, con la conciliazione dell'ARERA, con la conciliazione dell'Agicom. L'utente che va lì dice, beh, se la fanno, se la cantano in qualche modo. Sono molto spiccio, però io che ho un problema con la pubblica amministrazione, dove vado a negoziare? Davanti a un soggetto pubblico. Quindi l'imparzialità del terzo, secondo me, è sempre la Camera arbitrale con un arbitro che è particolare. Vabbè, Perché ha un curriculum particolare. Sì, no, io stavo parlando dell'ipotesi dell'ANAC, si era fatto cenno all'ANAC, quella però potrebbe arrivare se gli organismi di mediazione non si muovono. Ha ragione, su questo ha perfettamente ragione ed è un ulteriore strumento di riflessione, momento di riflessione. Un altro momento di riflessione che però aggiungerei è quello di dire: ma come arrivano le parti in mediazione? Per scelta, per obbligo di legge o perché li manda il giudice? L'obbligo di legge lo dobbiamo assolutamente auspicare tutti, per quanto riguarda gli ambiti di attività amministrativa, mentre per l'attività contrattuale è la volontà, evidentemente, là c'è parità. Ok, però se forse perché però ci sono gli stimoli per sedersi che potrebbero essere non rischi di responsabilità, ma premi ai funzionari che chiudono le vertenze. Coraggio ci vuole. Per dare già i benefici che abbiamo ottenuto con la mediazione sono stati qualcosa strappate coi denti, perché in 16 anni, quando è uscito il decreto 28, i benefici abbiamo ottenuto qualcosa in più in quanto a credito d'imposta. Un profilo che sarebbe interessante approfondire sarebbe, c'è sempre la possibilità che in mediazione ci si arrivi perché il giudice ti manda in mediazione. E una cosa che nelle statistiche ci dicono che ancora la mediazione demandata è a livelli veramente molto bassi. Allora, se la paura del funzionario, il dubbio del funzionario nel sedersi a un tavolo di mediazione quando questo avviene prima del processo può essere comprensibile, effettivamente un problema di percezione c'è, mi chiedo, ma allora potrebbe essere più rassicurato del fatto di sedersi al tavolo se fosse il giudice che gli impone di andarci? La condizione di procedibilità nelle liti davanti al giudice ordinario con la pubblica amministrazione potrebbe essere uno bello strumento. Adesso non so gli avvocati del comune come la in sala. Ecco, però no, non lo so, questo è un dato che mi manca anche. Comunque a livello per arrivare a quello occorrono norme, condizioni di procedibilità. Cioè, lei dice tutte le volte che c'è una pubblica amministrazione creare la condizione di procedibilità. Beh, potrebbe essere, allora, reduce da un incontro col Ministero di 2 settimane fa, dubito che la cosa possa essere compresa, che venga digerita molto, però potrebbe essere... Come maggiori oneri, molti. Sarebbe un primo caso di condizione di procedibilità soggettiva, basata sulle caratteristiche del soggetto piuttosto che della materia. E sarebbe interessante, potrebbe essere una cosa interessante nell'ottica di un risparmio complessivo dello Stato. Professor Perulli. Il vantaggio è un istituto, tra virgolette, trascurato e che però gioca sempre un ruolo molto importante, perché sapete benissimo che è un esimente in caso di responsabilità amministrativa, il vantaggio, no? Aver arrecato un vantaggio alla pubblica amministrazione porta. Quindi questo quadro qua, anche con un discorso appunto
motivato bene, potrebbe essere sicuramente un volano vincente che modifica anche l'atteggiamento fin qui tenuto dalla pubblica amministrazione in questo tipo di scelte. Il vantaggio. C'è la Sala che vuole partecipare. Certo, Fabio, giusto? Vuoi venire qui? Ti do il... Brevissimamente. Allora, sì, brevissimamente. Mediazione pubblica amministrazione, come minimo un percorso ad ostacoli, comprendiamo, perché c'è tutta una grandissima fetta che attiene alle attività della PA, per le quali in caso di conflitto è competente il TAR e in appello il Consiglio di Stato, che allo Stato Precluso. le escludiamo. Benissimo. Allora passiamo a quella fetta più ridotta nella quale oggi la mediazione sarebbe possibile. Beh, lì c'è un altro ostacolo, la difficoltà a scegliere il mediatore. Anche qui dobbiamo trovare il modo. Ma ne introduco uno ulteriore. Gli strumenti a disposizione del mediatore e in particolare lo strumento degli incontri separati con le parti. Allora, questo è uno strumento che, a mio avviso, ma non solo mio, è estremamente efficace ed è una sorta di, io la chiamo una partita a ping pong, nella quale uno si incontra prima con una parte, chiude il colloquio, poi ne incontra un'altra, permette al mediatore di ben comprendere quali sono le posizioni delle parti, se le parti lo autorizzano esprime anche alla parte che non ha dischiuso una certa informazione quella che è stata invece autorizzata per essere dischiusa dall'altra parte. Insomma, è una partita a ping pong. Allora, visti gli ostacoli che sono immaginabili in capo alla pubblica amministrazione nel condurre questa partita, dobbiamo pensare che la partita si rallenta perché il funzionario che è lì per cercare di trovare una soluzione deve poi ogni volta no, fermiamoci perché io ho bisogno di autorizzazione per proseguire su questo tema. Grazie, scusate, un po' provocatorio, ma grazie. Beh, no, questo problema è risolvibile a monte, cioè nel momento in cui il funzionario che accetta di arrivare, superati quei problemi preliminari di cui avevamo detto, deve essere munito dei poteri per arrivare fino alla fine. Perché altrimenti si fa perdere tempo sia all'organismo di mediazione sia al privato che è lì pronto a trattare, a negoziare e a concludere. Quindi chi si siede deve avere i poteri, se no è inutile che si segga. Ecco. Marino? Devi accenderla. Ok. Su due cose. Sulla competenza del mediatore, prima detto, della specializzazione, in realtà ce ne vogliono molte di più di quelle, non ci vuole solo che sappia di amministrativo. E che aspetta, giusto per dire, adesso che serve anche, ad esempio, a me è capitato su una situazione che è quella che alla fine abbiamo detto della delega del giudice in mediazione, una causa già fatta in materia di appalto pubblico, con CTU già fatta, il giudice tenta la conciliazione e poi rimanda in mediazione. E io sono riuscito a parlare, adesso siamo ancora in corso, non ancora definita, però stiamo parlando, ma ci sono le assicurazioni, ci sono anche gli avvocati che seguono in difesa diretta le assicurazioni, sapete, no? Quando non chiamano in causa assicurazione ma difendono direttamente. Non è facile gestire quello e secondo me la competenza amministrativa, che per fortuna per quanto mi riguarda un po' ce ne ho perché qualche vertenza l'ho seguita in materia di appalti pubblici, aiuta, però ci vuole una serie di competenze estranee alla competenza giuridica che devono fare in modo di riuscire a dialogare in maniera costruttiva con tutti quanti. Quindi il mediatore, come diceva Maurizio prima, l'avvocato di Rocco prima, Maurizio prima,
Forse che non sappia le cose alle volte può essere meglio, perché costringe le parti ad andare oltre la loro posizione per spiegare bene il perché fanno le cose. Sì, però conta anche il curriculum di questo mediatore che non sa o fa finta di non sapere. Sto dicendo che... Cioè sto la dicendo PA questo. deve sapere che quel curriculum... Contano anche i capelli bianchi, mi prendono molto più sul serio da quando ho i capelli bianchi. O anche una capacità del mediatore di essere effettivamente efficaci. A me è capitato che alcuni di questi avvocati che seguivano le parti in mediazione, nella mediazione demandata, dopo una serie di incontri, anche in sessioni separate, come ho detto, cioè, giustamente, la sessione separata è stata fondamentale per capire cosa c'era dietro alla posizione dell'avvocato, cioè c'è tutta una serie di cose che servono a fare. Però mi hanno detto, ma tante volte troviamo il mediatore che non ci chiede neanche il perché. E nel momento in cui il mediatore non chiede il perché delle cose, non può aiutarci. Lo dico agli avvocati stessi. Quando il mediatore invece riesce ad andare a fondo, allora non è questione di competenza sulla materia, è di competenza, come dice Maurizio, di competenza nella capacità di essere mediatori, che forse quella e non viene valutata, perché siamo i mediatori di diritto, i mediatori che hanno fatto il corso, i mediatori a cui viene assegnata una mediazione a turno, negli organismi forensi e nelle camere di commercio, e che probabilmente quella materia non riescono a affrontarla, non perché non la conoscono la materia, ma perché non hanno le capacità. Questo secondo me è vero, andare in mediazione si può trovare un mediatore, la fortuna è trovare il mediatore che ne sappia, oppure la possibilità di scegliere il mediatore che sulla base di una valutazione anche di esperienza possa essere adatto a quel tipo di mediazione. Quindi consentire agli organismi di individuare il mediatore, secondo me sarebbe, e avere dei mediatori specializzati, secondo me quella è una strada che potrebbe bypassare questa difficoltà delle pubbliche amministrazioni. È logico che ci vuole una cultura alla base, una preparazione, quindi c'è un inizio molto molto importante, ma... È fattibile. In termini di percezione, ecco. Il problema è la percezione. Il problema è la percezione, esatto. E la preparazione. Sì, Grazie. la preparazione e la percezione. Vuole aggiungere? Volevo affrontare un attimo anche l'altro discorso, quello di tutta l'altra grande fetta di cui non parliamo, che rimane fuori, no? Ed è un grande peccato, perché pensate alla possibilità davanti a un mediatore, un architetto, che le parti possano discutere il contenuto di un progetto. Assentibile non solo dall'amministrazione comunale, ma assentibile anche dalla signora soprintendenza. Il funzionario, l'architetto delegato dal soprintendente scende in mediazione. Oggi questo non è possibile, e dice: ma così il progetto, se tu lo modifichi, è autorizzabile. Quindi però stiamo Quante parlando... liti si possono evitare? Ecco, ma sarebbe soprattutto di carattere preventivo rispetto alla lite, cioè sarebbe quel tipo di... Ah, certo. Non tanto come strumento alternativo di soluzione di una controversia, ma di prevenzione di una controversia. Ma previene i dinieghi in questo caso che vi ho portato. Mi ricorda un esempio quando si stava profilando un problema nella realizzazione dell'aeroporto di Bolzano. Bolzano c'è un piccolo aeroporto, una piccola pista per aerei privati. Ciao Fabio, grazie. Grazie. E fu chiamato un mediatore tedesco, mi pare, e si realizzò quella che era una forma embrionale, adesso è conosciuta in realtà come forma, si chiama mediazione, genericamente definita mediazione ambientale, che era nata con lo scopo di evitare quelle contestazioni che si hanno quando si deve scegliere la localizzazione di impianti di particolare importanza. E sono tipi di mediazione che vengono fatti a gruppi, quindi da una parte c'è la rappresentanza della cittadinanza, da una parte la rappresentanza delle amministrazioni locali, dall'altra quelle dell'impresa che devono realizzare la cosa. E c'è comunque la figura del mediatore, o addirittura di team di mediatori che gestiscono queste... Team di mediatori, esatto. Ecco, questa è una cosa che ad esempio c'è
C'è qualche pallido tentativo di utilizzarla, qualche volta è stata utilizzata anche bene, però non è una cosa per nulla strutturata, cioè una forma di partecipazione alla realizzazione dell'atto amministrativo che non è strutturata, non è codificata. Ed è un peccato questo, perché effettivamente, sì. così come nella grande dimensione di un aeroporto, di una piccola realizzazione di un progetto, invece potrebbe risolvere veramente... Negli ambiti di attività amministrativa una composizione delle questioni in sede di mediazione può portare a eliminare ab origine le liti e quindi quel contenzioso che affligge i tribunali amministrativi. C'è nessuna norma che lo vieta da parte di un dirigente pubblico di poter pensare di realizzare una cosa di questo tipo? In via preventiva, secondo me, può. In via preventiva, nell'ambito di una questione, sì, prima dell'autotutela. Ma allora, scusate, non facciamo le Alici nel Paese delle Meraviglie. Ma se non vogliono sedersi ai tavoli di mediazione per le attività di diritto private, pensate che questi dirigenti pubblici possano sedersi per le attività amministrative? Ma dai, nulla lo vieta, però tutto lo sconsiglia. Sarei io il primo a dire, ma architetto pubblico, ma è pazzo? Ci deve essere una norma che lo facoltizza per attività volontarie. Manca. Quindi diciamo che quel versante non ha nessun... Purtroppo oggi per miopia, mi viene a dirlo, perché quando tutte le componenti, magistratura, avvocatura e dottrina insistono per quella soluzione, chiude gli occhi e pensa ad altro, non so cosa dire. Beh, è un vero peccato, no? Sarebbe da dire. Domande ulteriori o aspetti ulteriori da parte della... Non parliamo della cosa degli avvocati, che poi i comuni vanno dagli avvocati poi che consigliano, però non vorrei... Guarda che qui potresti non tornare a casa stasera. Sono povero, però effettivamente, cioè, in questo caso della facoltà, se vado ad avvocato che magari ha un'esperienza di un certo tipo, potrebbe anche consigliare il comune. È ovvio che non capita, come dici tu, è il Paese delle Meraviglie, forse quello che penso io. Posso dire una cosa? Sì, no, anzi. Ma mi pare un tema molto interessante e ben sviluppato sia da Di Rocco che dal collega. Però penso che qui proprio sia un discorso di un vuoto normativo che va colmato. Bisogna Cioè, però... solo attraverso un provvedimento... Queste sono le occasioni giuste per sollevare il problema. Esatto, che può essere sollecitato in vari modi, in varie sedi e può portare facilmente, secondo me, a un provvedimento normativo, legislativo. Ah sì, basta una normetta nel codice del processo amministrativo. Esatto. Quindi io dico che ha fatto bene di più la Regione Veneto a patrocinare l'evento, perché un ente così rilevante che dice parliamo di PA e mediazione dà un segnale. Prego. Assolutamente. Così la sentono anche in fondo, a meno che non abbia una voce tenorile tale da... Grazie. No, stavo riflettendo adesso tra me e me, e un altro vuoto forse normativo è sulla 241, nel senso che toccando procedimenti amministrativi giornalmente, insomma, per lavoro, io sono avvocatura interna di un rilevante ente pubblico che è ANAS, e quindi ne vedo vari procedimenti amministrativi, do una mano ai colleghi, insomma, nei casi più complessi.
e si intravede proprio spesso un problema tra le osservazioni ex 10 bis, quindi quando c'è un preavviso di diniego, arrivano delle osservazioni diciamo meritevoli di considerazione e però non si dovrebbe, come dire, parlare prima di fare il provvedimento finale. E lì questo gap non è normato. Io consiglio spesso appunto di prendere in mano il telefono per sentirsi, vedersi. Non è normato, però l'accordo si può fare. L'accordo si può fare, però... L'articolo 11 c'è già. E quello ad esempio fa paura, mentre invece non fa paura fare un provvedimento amministrativo finale tout negativo? Court, no, tout court, anche favorevole al privato, ma con modifiche, e questo vuol dire però ovviamente dilatazione dei tempi, responsabilità. E anche pericolo di contenzioso. Esatto. Quindi c'è questa zona grigia, secondo me, che... Sì, anche... perché effettivamente spesse volte però c'è sempre lo spazio per l'indizione di una conferenza. Sì, è che talvolta noi siamo anche da soli, nel senso che non c'è neanche la necessità di fare una conferenza di servizi. Ma lui parla di procedimenti dove c'è solo ANAS. Di solito concessioni c'è solo ANAS. Anche complessi, distributori di benzina, accessi stradali che coinvolgono 4-5 soggetti insieme, quindi sì. La conferenza dei servizi chiusa parentesi, può essere il modo per creare un tavolo che ha poi un esito. Assolutamente, l'iniziativa dell'ente. Se mi posso permettere, nella sede di Resoluzia di Perugia stiamo portando avanti un discorso con il Comune di Perugia relativamente all'attività di formazione del personale amministrativo, non tanto per spiegare cos'è la mediazione, proprio per spiegare la negoziazione. Cioè è ovvio, la mediazione è una forma negoziale dove c'è un terzo neutrale che interviene come soggetto a facilitare il dialogo delle parti. Però è ovvio che ciò non toglie che se ha a che fare con delle parti che hanno già un minimo di competenza negoziale, la preparazione con cui queste stesse arrivano al tavolo e la velocità con cui la mediazione si può condurre e può portare a risultati positivi è aumentata in maniera esponenziale. Tantissime questioni, e lo dico da mediatore, insomma, potrebbero essere risolte autonomamente dalle parti se avessero avuto quel minimo di competenza al dialogo e alla negoziazione tra loro. E veramente a volte il mediatore fa solo da elemento catalizzatore, cioè è come nella chimica, no? Si aggiunge quella gocciolina che fa sì che due sostanze diverse si amalgamino, ma non fa niente, ascolta le parti. A volte qualcuno dice, siamo stati bravi, io quando le parti escono alla mediazione dici sì, siete stati bravi perché il merito è vostro, io vi ho ascoltato, vi ho dato degli input, però ecco, se ci fosse soprattutto dai soggetti che dovrebbero arrivare al tavolo più strutturati, quindi più organizzati, e questo non è solo un problema dell'amministrazione pubblica, stiamo parlando anche di banche, assicurazioni, enti finanziari, eccetera, spesso e volentieri si nota che purtroppo, perché manca tempo, perché le risorse sono poche, quello che è, non c'è proprio una competenza negoziale, cioè non c'è l'abitudine ad avviare confronti negoziali, quando in realtà la possibilità anche di immaginare dei tavoli, anche ristretti, anche delle mini conferenze potrebbe già da solo aiutare a risolvere tantissimi problemi. Basterebbe anche qui creare una procedura interna, una prassi interna che possa filtrare in qualche modo queste situazioni prima che possano sfociare in un contenzioso. Siamo sempre in un'ottica preventiva, qui stiamo parlando di prevenire un possibile contenzioso, quando la mediazione più delle volte viene concepita solo come modo di risoluzione di un contenzioso già conclamato. In realtà, se devo dire statisticamente, le persone che volontariamente vanno in mediazione per prevenire un contenzioso sono poche, perché non viene ancora concepita in quel modo lì. Ergo la formazione sarebbe l'elemento fondamentale.
venire... No, io lascerei a te come ospite. Dai. Se non ci sono altri interventi, ovviamente. Sì, uno, aspetta, ce n'è uno. Oh, l'avvocato del comune. No, finalmente abbiamo l'avvocato. Un avvocato pubblico. Sì, volevo portare Attenzione. Grazie. sì, solo una breve testimonianza. Avvocatura civica del Comune di Venezia, quindi come Comune di Venezia abbiamo un tasso di contenzioso altissimo. L'avvocato curato è spesso nostra controparte e quindi facendo analisi del nostro contenzioso e di quante mediazioni abbiamo, stavo pensando che le mediazioni le abbiamo solo laddove in materia dove sono obbligatorie, quindi in materia patrimoniale e sostanzialmente in materia contrattualistica pochissimo. Io non faccio la materia patrimoniale, per cui mediazioni ne vedo poche. Siccome lei ha detto che spesso in mediazione si parla più della procedura che a volte della quantificazione, eccetera, ritengo che sia corretto quello che ha detto l'avvocato curato del fatto che ci vogliano degli avvocati amministrativisti che facciano da mediatori, perché spesso le difficoltà dei mediatori è proprio Non eravamo d'accordo. No, non eravamo d'accordo. Anzi, sono proprio capire le procedure a volte veramente farraginose, le procedure all'interno delle amministrazioni. Ma non è un minus, è proprio una questione che ognuno ha le proprie specializzazioni, quindi questo per quanto riguarda. Poi volevo aggiungere una cosa, che spesso noi come amministrazione, nell'ambito del TAR, vorremmo arrivare a delle conciliazioni, degli accordi transattivi, e questo all'interno del processo amministrativo non è possibile. A noi è successo spesse volte, soprattutto per questa miriade di contenziosi che abbiamo avuto tutti insieme, decisioni per l'arretrato, di trovarci magari dopo quanti anni a decidere di un contenzioso, sono cambiate le normative e abbiamo chiesto rinvii per dire ci stiamo mettendo d'accordo e non è possibile. Quindi abbiamo avuto delle sentenze inutili che non portano a niente, perché spesso dopo tanti anni portano È proprio a niente. così. Quindi effettivamente questo vuoto normativo sarebbe da colmare, perché credo che insomma, io faccio tanta urbanistica e tanta edilizia in materia urbanistica, ci sarebbe proprio bisogno, cioè alla fine quante volte ecco, io come amministrazione devo dire che i nostri cioè le mediazioni non sono, cioè non abbiamo difficoltà a far firmare i dirigenti, cioè non c'è questa, nel senso che forse sono sostenuti, però non... Sì, questo è il caso cioè è il caso del Comune di Venezia con preparati. fior di avvocatura civica. No, perché se l'avvocato civico dice al dirigente puoi firmare, certo, il dirigente firma. Ma pensiamo alla realtà che è altra nel nostro territorio, certo. Cioè i piccoli comuni che sono il Veneto. Ecco, solo questo, un piccolo intervento. Assolutamente. Mi sono sentita anche sollecitata, quindi. Sì. Io sono una degli ultimi avvocati, nel senso che ci vorrebbe il direttore, però insomma. Potrebbe veramente essere interessante. Intanto la ringrazio veramente del raccogliere questi spunti è un compito che potremo darci per casa, diciamo così. Sì. Raccogliere un po' questi spunti per farne una proposta articolata da presentare nelle sedi opportune o comunque da discutere. Coinvolgendo per esempio l'ANCE e l'UPI. Sì, coinvolgendo altri soggetti che possono essere effettivamente portatori di interessi sul tema. Quindi diciamo che Camera Arbitrale si impegnerà in questo senso e chiederà sicuramente l'ausilio degli ospiti. Prego, vieni. Sarò assolutamente breve per ringraziare tutti veramente
degli importanti contributi scientifici che sono stati offerti. Io stesso non mi aspettavo un approfondimento così ampio, così profondo, così rilevante, che ha messo in evidenza una cosa importante. De iure condendo abbiamo la possibilità di lavorare ancora. Sì. De iure condito abbiamo una legge che tocca un aspetto importante, quella della grave responsabilità, però non risolve il problema per le molte ragioni che avete detto. Io credo quindi, mi faccio carico dei compiti per casa che mi avete affidato, però dovete scrivermi quello che volete esattamente. Mi auguro che il Consiglio regionale possa così ospitare altre iniziative in tavoli magari allargati a tanti enti, associazioni, l'ANCI, le province e quant'altro. Io ringrazio tutti, anche quelli che ci hanno seguito da remoto. Vi auguro un buon fine settimana e ancora buona serata a tutti. Arrivederci.